Siamo in piedi, non c'è niente di fare questi pettiveri Non c'è niente Corso qui italiano Sì, ho appena fatto la tripla più Dove? Lento C'è un po' C'è un po' Siamo in piedi, non c'è un po' C'è un po' Puggeri da qui C'è un po' C'è un po' Giugio, perché è pro-90? C'è un po' C'è un po' Qu'è un po' Qua è un po' Qua è un po' c'è una risulta di black mirror c'è una risulta di black mirror c'è una volta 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 non è vero c'è una volta agement Stagna qua, ecco il coder, è venuto a Muntain, stanna Sì, è lì, è lì, è lì Fatti forte così lì Messo Siamo bravissimi Beh, benissimo Questo è davvero male oh, che una da ex, eh? oh, che uno sceglie, che uno sceglie si ho ieri, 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 ieri. in giudice guarda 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 Bandit e Sledge No, non sta Bandit Buono, buono, è ammazzato? Buono, ok I've got the kitchen drop Where's the blitz? Come me la son giocata bene Dai Gazzio, grazie Ancora lì? Io non posso morire Mira a bancone, viene a bancone No! Gazzio, perchè hai giocato? Dov'è? RAD, RAD, giù Buono, Giulio, buono, Giulio Oh, a fireplace A fireplace Dai, non c'è un fireplace Se lo prendi Vabbè, c'è tu Buon job, Giulio Chi, ragazzi Dai, così bana, tu usi Ma arrivi a tu, la botola da robin Sì, non so Sì, non so fare le cose Come c'è morto il tizio Morto, headshot a cazzo Vabbè Oddio Che cosa ha fatto? Ragazzi, sono fortissimo Aaaaah E' la botola E' la botola E' la botola Fai, fai, fai Ma devi rianimarmi per prima, no? No E' il drone Ah, è libero dove sta qualcuno ceretto Morto Valfiria Bravissimo Hachero, Hachero Eeeh, si Raga, uno scale, scale A Non ho capito E' morto per lì Eh Sessione Oh, entrata, entrata No, sono No, sono Uuuuuh Cos'era quella roba? Cos'era quella roba? Cos'era quella roba? Oh, giù Stavo anche dipegando Niente Niente E' ovviamente No Giù l'uno sta in trappola Trappola, trappola, trappola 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 Scala Sperai Che l'ultimo era scale, basta Questa è qui Questa è qui Non piccare perché è fin l'abuser l'ultimo Mi sta guardando qua Non effetto Gli 4 Ok Ok Can someone reset me like echo Nooo c'era un'altra... un'altra sciata Stava ricaricando, stava ricaricando Eh ah ok Evo sketch e spark boy Oh che c'era un'altra sciata Era fiona Stiamo da dietro Stiamo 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 tentare la nuova c'è non posso incazzarmi non posso non posso maicon solle le